Giovedì 28 settembre, oggi al Pincio di Fano, si inaugura Fano Fiorisce, la mostra mercato dedicata ai fiori, alle piante e a tutto l'occorrente per il giardinaggio e l'orto. L'appuntamento prosegue fino a domenica 1 ottobre con momenti musicali e iniziative dedicate ai più piccoli. Con il taglio del nastro di fronte all'Arco d'Augusto è partito anche quest'anno l'appuntamento più colorato e profumato della città. 20 espositori locali, dislocati su tutto il perimetro del Pincio, hanno animato la location con colori sgargianti, alberature, vasi e accessori per il verde. Un piccolo spazio, infine, è stato ricavato anche per il mercatino di frutta e verdura. Fano Fiorisce è veramente una bella occasione per tutta la città, prima di tutto perché tutto il mondo del florovivaismo è qui nel Salotto Buono della città, nel Pincio, quindi c'è la possibilità di acquistare i migliori prodotti di questo settore. E poi è un'occasione per tutta la città, per i privati, ma anche per la città stessa, per abbellirla. La nostra città è già bella di suo, ma una città fiorita, una città green è sicuramente più bella, e ci serve anche per lanciare un messaggio di sostenibilità, al quale dobbiamo ovviamente adesso e nel futuro sempre avere molta attenzione. Ma Fano Fiorisce non è soltanto il mercato, la mostra mercato dei fiori, ci saranno diversi begli appuntamenti, ad esempio insieme all'Orchestra Sinfonica Rossini sabato e domenica in piazza 20 Settembre, ma anche qui in zona Pincio ci saranno degli appuntamenti, degli aperitivi floreali, chiamiamolo così, musicali, con un gruppo d'ottoni, quindi con l'orchestra che terrà dei momenti musicali. E non possono mancare i momenti dedicati alle famiglie e coi bambini, proprio qui dietro ai Giardini Roma, insieme al gruppo storico La Pandolfaccia, i giochi storici e anche un bellissimo spettacolo di giocoleria o magia che si terrà la domenica. Quindi una bella occasione per tutti per vivere il centro storico. Il programma completo con gli orari di ogni singola iniziativa sono disponibili sulla pagina Facebook di Fano Fiorisce.